Musica Palla al fantasista, corre verso la porta l'attaccante Infermabile, tiro a incrociare, la parata di Guerrero Poi l'abitro fisca il calcio di Rico Conta i passi Cardenas, la rincorsa, la conclusione, la parata di Guerrero Poi Cardenas, pallone che resta lì Si salva in qualche modo l'Honduras Flores, si autolancia, calcia da fuori Scatto di Ramon Tutto regolare per l'abitro Ramon davanti al portiere, lo supera Ramon Porta in vantaggio l'Equador Esplode la festa sugli spalti Cercando Cedeno, è una bella idea Velocissimo il 22 Avanza Cedeno, inarrestabile Tira a incrociare Buca la porta Euro goal di Cedeno Infermabile sulla corsia sinistra C'è un'opportunità per il tornante destro Che ora va al tiro La parata miracolosa di Guerrero Che salva il risultato Tinoco, rosso morbido C'è un'opportunità per Moreno Con il mancino Tiro termina fuori Gutierrez la gioca Alza la testa Valdez ci prova da fuori Flores sul punto di battuta Cross morbido sul secondo palo Gutierrez La spara alta sopra la traversa Rodriguez alla gittata lunga Pesso il pallone nel cuore dell'area di rigore Gutierrez Ma poi la spinta La rincorsa di Guevara Spiazza il portiere Accorcia le distanze l'Honduras Attenzione a questo svarione di pensione Approfitta l'Honduras Calcio di rigore Altro rigore concesso all'Honduras Sempre Guevara Guevara sul punto di battuta La rete dell'attaccante Freddissimo Ramon La conclusione La parata di Guerrero Ancora Ramon Gol d'autore Cedeno Corre Va Cedeno All'arrembaggio Cedeno Tiro a incrociare Pallone sulla linea Si alza questo strano campanile Flores Occasione colossale Per il numero 11 Va il numero 18 Assaggio millimetrico Per Flores Che trafigge L'estremo difensore Dell'Equador L'esultanza di Flores È incontenibile Di sinistra La stersata Cambiato il gioco Olghen La lascia per Parales Va verso la porta Tiro potente Che gol Parales Porta sul 4 L'Equador Arriva in questo momento Il triplice fischio Dallo stadio Fiorentini È tutto L'Equador Vince per 4 a 3 Contro l'Honduras